Non mi dispiace, non me ne pento, la mia foca appartiene a Grisù, lui l'ha comprata a caro prezzo e in cambio mi ha dato un gattino. Non mi dispiace, non me ne pento, dato alla mia foca Grisù, con il suo odore e la sua presenza non potevo vivere più. E dico addio alle pellicce, addio al suo verso, addio a tutto quel gasso che puzzava di più e dico benvenuto a sto gatto, benvenuto a sto micio, benvenuto e ora la foca vive insieme a Grisù, vaffanculo!